Grazie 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 Inizia Mauro Seci Apertura del cancello Sralon Sralon tra i bidoni Questo momento è un concetto Ostacolo Sralon parallelo Spostamento laterale a Z Perfetto Numero 8 Tra i bidoni Campanella Retromarcia Numero 8 Tra i bidoni Spostamento laterale a Z Spostamento laterale a Z Errore L'Italia Doppio errore Slalom parallelo Sralon parallelo Spostamento laterale a Z Sralon parallelo Spostamento laterale a Z Sposto Ostacolo Spostamento d'oggetto Spostamento dell'oggetto Z Slalom tra i bidoni Slalom Spostamento Tre bidoni ancora. Slalom britti, gritto tra virilli. E infine apertura del cancello. Chiusura. E infine. Vi comunico che vi aggiorneremo come la situazione della classifica. Partenza, secondo concorrente. Corrado manca. Corrado manca. Apri il cancello. Chiusura. Lo slalom britto. Slalom tra i bidoni. Spostamento di un oggetto. Orsacolo. Slalom parallelo. Slalom parallelo. Spostamento di un oggetto. Ostacolo. Slalom parallelo. Adesso lo scostamento laterale a zetta. Errore. numero 8. Tra i bidoni. E non si stupi a nutre. Pietro, Silvio e Francesca. Io ho impreso. Suono della campanella. E il retromarcia. Lo stesso percorso all'indietro. numero 8 tra i bidoni spostamento laterale a Z bravo, zlado, paralelo ancora lo zlado, paralelo ostacolo spostamento di un oggetto da un bidone all'altro zlado tra i bidoni zlado dritto tra i bidoni apertura cancello errore fine corrente pepe quadro aperto cancello zlado dritto tra i bidoni pepe spostamento dell'oggetto ostacolo slalom parallelo velocissimo spostamento laterale a Z errore troppo errore numero 8 tra i bidoni campanella retromarcia stesso percorso l'indietro numero 8 tra i bidoni spostamento spostamento laterale a Z spostamento laterale a Z bene, adesso nessun errore c'è uno perfetto bravo mi spiace slalom parallelo non parlo più ostacolo ostacolo stacolo stacolo stralom dritto a tutta velocità da apertura cancello rottura del cancello ok partì S'apertura, cancello. S'apertura, strano, britto. S'apertura, strano, britto. S'apertura, strano, britto. Spostamento dell'oggetto. Ostacolo. Slalom, parallelo. Ancora spostamento. Slalom, parallelo. Adesso spostamento laterale a Z. Aspetta. Non manca, è un fantino di museo. Adesso il numero 8 tra i bidoni. campanella si torna indietro sempre numero 8 spostamento laterale a z sono un po di difficoltà Buongiorno a tutti. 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 Campanella. Buongiorno a tutti. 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 Numero a tutti. Buongiorno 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 a tutti. 3, 20, Buongiorno a tutti. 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 mi piace.